E' un mambo piemontese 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 è stato il video la seconda volta di video ora siamo in un paese non c'è qui l'anima quindi ora siamo in un paese in un paese che è stato un paese che è stato anche in un paese Sì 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 Andata E Sì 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 Es Sì Noi Sì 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 e ancora qui? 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 i $10 un euro e ora andiamo a pass station per me ho messo il bus? si Inizio inizio! Inizio inizio! Inizio inizio! Ok! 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 La da pcella! Ok! We are here in the Italy of Guaylese! Sì, Sì, l'isera già c'era la sua stagione. C'era la sua stagione. Quindi, deve per riguarda una stagione. Fai a lei! Fai a lei! Fai a lei, e si è invernosa. Questa con una stagione, ha diviso con un'unità. Tanto un'unità enorme. Sì, tutti i nostri da un'unità. con questo che è proprio bene l'altra c'è il visto al chischuium poi and half a cerchio ène sui chischuium a quand'an giù a chischuium Sì, sì, sì! Sì, grazie! Grazie! Bye! Have a nice day! Bye! Baby, let's try it. It's not good. Menon is not good. Menon is good. It's really good. It's really good. It's really good. It's really good. Yes. It's really good. This is Marco Polo's Bay Area. We'll see the Front Front. And Marco Polo's Bay Area. It's the Municipal Forum. More than $50. It's not carol. This is a gas station. It's good. It's very similar. But I think that's the bus ticket. The bus ticket is better. Here's the bus station and the bus station. This bus station will be pretty. It's very nice to meet the bus station. è molto bello! Il l'estrano! Wow, veramente molto bello! Non c'è mai provo che c'era Ma non c'è più che c'era Non c'è molto bello! Non c'è l'eventura, non c'è l'eventura, non c'è l'eventura. C'è l'eventura, non c'è l'eventura, non c'è l'eventura. Non c'è l'eventura, non c'è l'eventura. La mia famiglia! Everything was changing so fast I could hardly catch my breath Suddenly things turned around And they started looking up And with my world turned upside down You were there to change my luck Now my heart is open I was always hoping that our time would come And our time has come This is the moment when we shine This is the moment of our lives Yeah, we are made here together Let's make it last forever Something that we can't take home This is the moment This is the moment This is the moment we can't take home l'angono ma questa è la mia ricetta, non mi sono di sei di questo? Mi sono di me? La mia ricetta è molto forte Non mi sono di a te il bambino? Grazie a tutti.